Corri, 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 cioè non hai idea, dobbiamo correre veramente A te, a te Nuovo metodo di lancio No, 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 no Vero? Bella, no Bella, va, vero Bella raga, io c'ho la cavarella Bella no E quindi oggi vi pesca l'altra perché c'è un freddo sgaiito E siamo stati di Livorno e capite cosa vuol dire calzivorci E oggi siamo a Ardrossan, tempo di merda ma veramente di merda E poi ci imbarcheremo per l'isola di Ardrossan fra un po' Eh? Sì, però non so quanto è fondo, quindi per non incaliarlo Sì, ma lo sai che sono l'incaglio man, in un senso Tarà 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 Oh, what a gas È lontano, guarda il filo dov'è Con cosa? Sette grammi con cosa? Sette grammi con cosa? La voce Sì, sì Sceso in che senso? Sì Raffa, se guardi questo video Poi commenti e mi dici se lo sto ritirando a modo il tuo blaster Tipo, cioè, io faccio, mi ha detto, mate, lineare e poi a volte delle cercatine Lineare e poi a volte delle cercatine Ora, lascia stare che è già il pelo d'acqua, però è quello il modo giusto Mi raccomando ragazzi, commentate tutti Forza, cucurano altri Mi sa che tutte le numeri stanno andando verso Glasgow Il che è molto probabile È buono, no? Per noi sì Quelli che stanno andando a Glasgow, no Quelli caerà al sole Caerà al sole e ha burrito Così esce minimamente il tuo No, infatti si secca Le macchie le vedrai come ti metti A me non puzza, se secca, dai No, no Però ti dico la verità Ti dico la verità Cambiamo gusto Oh, se vuoi andare a Arranora c'è la barca No, doveva saltare un'oretto e mezzo, due Dici di te, c'è te la squacchera Però muoviti perché mi sa che sta per partire E poi Allora muoviamoci Sì, ci penso Ci penso che dobbiamo muovere il culo però Corri, corri Cioè, non ho una idea, dobbiamo correre veramente Bella raga Allora siamo qui a Brodick Sull'isola di Arran Siamo proprio a Porto E che se stessa, no, vabbè, non è colpa sua Però è venuto giù il mondo prima Quindi siamo fermati in quell'edificio lì Lui sta scagazzando Quindi è rimasto al caldo Io invece avevo voglia di fiscare Però sono venuto qui senza GoPro Secondo lancio ho preso un coso Merluzzo nero Pollacius Virenz se non mi ricordo male Che è stata danza, ha combattuto Per la prima volta al Light Rock Ho dovuto chiudere la frizione E lì per lì non capivo che pesce fosse Perché ha dato una strisciata gialla Ha detto che cazzo è di giallo Una lampuga Mi riesco usato a Black Min Lì è scivolosissimo Quindi Pieno di meduse in Scozia comunque Vedete che c'erano anche lì Ma poi quel giallo lì mi dà a noi Ah cazzo Mi sa che mi aveva dato E dobbiamo rifararci ora Mi sa Eh? De Va a te Va a te Va a te Bella pennazza Wow No penso di no Wow Vedi Guarda come va giù Va lentissimo Verda è bello Forse trovi che è combattante Mi serve il retino Secondo eh Bello Che è scivoloso Oh ma questo è un kipper cazzo Sembra una trota Grazie Grazie Cazzo te l'ho detto che non avevamo portato le bus E quindi pescavamo Fai a vedere Misurazione Bello Cazzo Questi sono 20 Merda È un bel pesce questo Cazzo come combatteva Oh questa tira più delle spiccole Dici? Sì Eh io non l'ho mai presa Bello Possono Questi sono 40 È un 30 Senta sì De cazzo E' un 36 Va vero Bello Va vero Buona stasera si mangiava Vabbè dammi le formici Vorrei fosse lo stesso di prima No era più piccolo Quello di prima Oh come per il calamaro Zero waste con lui Che è stato gentile da darci Lui come cibo Allora Non vado a giro con delle forbici A modo assassino C'ho le mani Che è così fredde Le sento solo D'inverno Solitamente Non il 20 di giugno Te vai al riparo Io vado a prendere una bussa Al coffee shop Se non ti dispiace E Portalo te Allora Il primo Non so come chiamare Ovece Andato E adesso Matte Fescherà Abbiamo rimesso i canna A posto Perché era venuta Andata in festa Però Tengo di Di Manneggiare un po' Il pesce lì Dice che il tempo È variabile In Scozia Dice Dice Avverto il pubblico Di cosa hai fatto Matte è stato furbo E ha Ascentato Tra virgolette La sua esca Con sangue E branchie Del pesce Che abbiamo preso Così se prende qualcosa Sappiamo che è merito A ciò E non perché è bravo lui Nooo Nooo Nuovo metodo di lancio Noo è di pesca Wow che palle Guarda quanto filo Anche Ora È mano In testa Al vero pescatore Che farà vedere Al falso pescatore Come si pesca Sì sì Ma non capisco Se qui è fondo O cosa Cioè se c'è la barca lì Probabilmente diventa fondo Velocemente Credi che non Non va giù Quindi o c'è corrente O arriva sul fondo Tutto due Ah ma qui è abbastanza basso Non so No no Era un pesce Sì sì Scolpano Era di mezza Di scoglio Cioè te lo sai Com'è il movimento Del ghermino Quando lo recopiri Così piano piano Aspetta Ce l'ho È grande Bello Ma attento che lì Ti si posano nello scoglio Sto fanno a posto Quello prima È bello grande Allora scendi qua Attento che è scivoloso Uh bello Cos'è È sempre il polio Comunque era un po' Alla che il tuo È un po' Alla che il tuo Vai Vai Bello Cos'è Mi sa che questo qui È merluzzo nero Il tuo era un po' Alla che è un giovane Di Pollack Allora Se li compariamo Qui c'è bianco Ma invece Se me c'è giallognolo Sì Il tuo Guardate una foto Del Pollack È uguale C'è caso Anche del Pollack Quell'altro È uguale Comunque si rilascia Vabbè ma è normale Se non c'è forza È normale Che si slavano Bellino È proprio perché Ti sorprendi Sempre quando si slavano a terra Ma dietro Si slavano per forza Fatto? È venuto bellino? Certo Quello bellino Bella Bella raga Abbiamo appena rilasciato il pesce Che era leggermente sottotaglia Era veramente un bel esemplare Con una bellissima livrea Bellissima Però che cazzo di esemplare erano? Non si sa Non si sa Cioè ce ne sono due Pollackis Pollackis Tipica ed esclusiva di questa zona Scozzese Scozzese Pollackis Pollackis E Pollackis Senti lì come fa il biologo marino Sì Devo fare l'indicazione a modo Oh Pesce che non bia un cazzo No vabbè Comunque No Perché non sono documentato Prima che Matte venisse Per cercare di capire Che pesce che si potevano prendere Ed sono similissimi Questi pesce Quindi non Non ci hanno nemmeno fatto l'occhio Non so che Si capisce un gatto Uno è un Pollack E l'altro chiamano Merruzzo Nero Colli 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 Merda Si è mangiato il black vino Dalla testa ai piedi No Annalza Vieni a vedere Che mostro Non vorrei essere E black vino Cazzo Oh ma tutti Se ne è mangiato tutto Tutto Come il vivo Porca droia Cazzo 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 Grazie a tutti.